...e per l'ormeggio! Polifemo scrive poesie meraviglie! Polifemo scrive poesie meraviglie! Cos'è successo? Dov'è Clio? Ho dovuto affondare la nave, mi dispiace! Che vuoi dire? C'era Clio a bordo! Ci hanno attaccato! Ci avrebbero affondato se non l'avessimo fatto prima noi! Come faccio a dirlo ad Antusa? Povera Clio! Ciao! Ciao!